Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. Ha tentato il suicidio ingerendo acido muriatico la dirigente del comune di Reggio Calabria Orsola Fallara, 44 anni. Ora versa in condizioni disperate nel reparto di rianimazione degli ospedali riuniti di Reggio Calabria. La donna era stata denunciata nei mesi scorsi per essersi liquidata somme che non le spettavano. La Fallara è stata soccorsa da alcuni familiari e dai sanitari del 118 nella sua automobile sulla banchina del porto della città. Ieri sera aveva tenuto una conferenza stampa per dare l'annuncio della decisione di lasciare il suo incarico al comune. Disagi in Calabria per le nevicate degli ultimi 2 giorni, bloccata per neve la strada di grande comunicazione Ionio-Tirreno nei pressi di Mammola. La neve caduta da ieri sera e per tutta la notte ha raggiunto i 40 centimetri. Disagi per gli automobilisti che nella Locride devono raggiungere l'autostrada Salerno-Reggio Calabria. La circolazione è tornata alla normalità nelle prime ore di questa mattina, ma vige l'obbligo di catene a bordo. Considerata la nevicata che ha ricoperto la città di Cosenza, il sindaco ha disposto per oggi la chiusura delle scuole. La Procura della Repubblica di Rossano ha sequestrato la discarica di Bucita. Il sequestro dell'impianto è stato eseguito ieri dai carabinieri del NOE di Catanzaro, che hanno notificato 3 informazioni di garanzia a dirigenti della società che gestisce la struttura. Il sequestro è stato disposto per la presenza di reflui che confluivano in alcuni terreni agricoli circostanti. Nella discarica, che nelle settimane scorse è stata bloccata da abitanti della zona che ne chiedevano la chiusura, confluivano 72 comuni del Cosentino. Imprenditori e commercianti sono taglieggiati e vessati con richieste di estorsioni da parte dell''ndrangheta, ma continuano a non denunciare. È quanto ha affermato il procuratore della Repubblica di Milano Edmondo Bruti Liberati nel corso di un incontro con la stampa, insieme al procuratore di Reggio Calabria Giuseppe Pignatone e i coordinatori delle DDA Milanese e Regina per fare il punto della situazione. Lo stesso Pignatone poi ha sottolineato l'importanza dell'attenzione mediatica per la lotta all''ndrangheta. È necessario che i cittadini si approprino del territorio, ma il vero antidoto al crimine è fare rete, è quanto ha affermato il prefetto Giancarlo Trevisone, commissario nazionale per il coordinamento anti-racket e anti-usura, intervenendo alla conferenza stampa che si è tenuta presso la prefettura di Crotone per presentare le iniziative intraprese nell'ambito del patto anti-racket Io Denuncio. L'obiettivo è quello di stimolare gli imprenditori colpiti dal racket a denunciare le pressioni subite, sostenuti in questo da una rete di organismi che fa capo ad un pool diretto personalmente dal prefetto di Crotone Vincenzo Panico. Realizzare il nuovo porto turistico con annessi circa 1000 posti barca entro 2 anni. Questo è l'obiettivo per il quale è nata la società marina Crotone SPA, che è stata presentata ieri nella Sala delle Culture di Crotone. Ad illustrare le finalità societarie il sindaco, il presidente della Camera di Commercio Roberto Salerno, il presidente della Lega Navale di Crotone Giovanni Pugliese e il consigliere della società Napoleone Guido, che rappresenterà l'ente camerale nel consiglio direttivo. Il comandante del Comando Militare Esercito Calabria, colonnello Liborio Volpe, ha presentato ieri mattina nella sala conferenze del Museo Storico Militare di Catanzaro, nel Parco della Biodiversità, il calendario 2011 dal titolo Esercito Italiano, una risorsa per il Paese da 150 anni. Nell'opera si racconta attraverso immagini per ciascun mese dell'anno il ruolo svolto dall'esercito nel passato come elemento portante della politica e della sicurezza nazionale ed internazionale. Il Gran Teatro Le Fontane di Catanzaro è stato lo scenario della prima edizione del concerto di Natale che si è svolta ieri. La serata, condotta da Stefania Orlando, ha visto alternarsi sul palco personaggi d'eccezione come il premio Oscar Nicola Piovani con il suo quintetto, Luisa Corna, Francesco Baccini, Isonora, Marco Carta, Cheryl Nickerson, corista di Zucchero, che ha proposto una selezione gospel. Il concerto è stato un'occasione di solidarietà perché l'incasso della serata andrà in beneficenza.